Prima che arrivi il convoglio. In quel modo saranno costretti a passare dal villaggio. È un'ottima trappola se volete beccarli tutti. E cosa ha fatto? Guardatemi le cazzo di spalle mentre porto via. Tu per morire! L'aiuto! In piedi! Forza! Ricarico! Discutto, bastardo! Ehi, qui! Penso io, ehi, guardatemi se te lo porto io, copriteli! Posso fare a meno di notare che non c'è un cazzo di esplosivo sul punto! C'è un cane! A morte! Ricarico! L'anima di notare! Anzi! Coprite! Cazzo, sei lontano, mi salga una mano! Se cazzo è passato! Mi muovo! Qui siamo gli esplosivi, così possiamo andare! Ascoltate, il convoglio è sparpagliato, il ponte deve sparire, subito! Così dovranno passare nel villaggio e voi potrete tendere un'imboscata alle macchine che vengono verso di voi! Ricevuto! Forza! Sto ricaricando! Sto ricaricando! Questo lo prendo io, occhi aperti! Possiamo stare! Dall'altra parte del ponte! Figlio di gioia! Ricarico! Non possiamo farci seguire da nessuno! Dobbiamo distruggere il ponte! Uno con le monotone! Lancia razzi, là! Lancia razzi! Si stanno inculando per bene! Ti mancherò il cuore! Ti mancherò il cuore! Ai! Proprio in testa! Incendiario in arrivo! Alla mia salute! Occhi! Alla mia salute! Scatica! Alla mia salute! L'acqua! Questa è che è questa! Ricarico! Alla mia salute! Questa è cosa è che c bycarca! Poi che è difficile da spostare! Sì, grazie, più avanti. Incendiario le vuole prendere. Guardatemi le cazzo di spalle, metto lo conto io, copriti. No, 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 no. Lancia razzi, giù la parte. Ricarico! Ehi, là, lancia razzi. Adesso io, ehi, guardatemi le spalle. Interessante. Mi aspetta un mondo di dolore. Lancia razzi, uccidiamo. Non ho nemmeno cominciato. E culo! Sto ricaricando. Non arriviamo. Lasciamo stare. Facciamelo vedere come si fa. Guardatemi le cazzo di spalle. Questo lo prendo io. Occhi aperti sui bastardi. Orte al figlio di Troia. Molto bene. È ora di godersi fuochi d'artificio. Ricaricando. Lancia razzi, là. Un po' di godersi fuochi d'artificio. Ehi, con grittesta. Carico! Non hai campo! Occhio a quei cazzo di razzi Molto bene Bel lavoro Bene